napoli città dai mille colori recita una famosa canzone napoli città dalle mille culture recita ambarca bentaleb la cantante tunisina ci ha condotto nella sua napoli tra le viscere pulsanti della città dove si può comprendere davvero la complessità della sua bellezza dove puoi ascoltare tutte le lingue del mediterraneo quel mare che ci rende fratelli una fratellanza che si stringe anche grazie alla musica utilizzata come linguaggio universale dei popoli perché la musica quello che trasmette non quello che dice nel senso si senti ecco epitaph mettiamo frank sinatra questi personaggi per me che sono che io lo amo e ho cresciuto con loro ascoltando loro io non capisco l'inglese verrà sicuro io non parlo però quello che ti trasmette francesi sì ma l'inglese no allora per me linguaggio il più veramente comunicativo è quello ecco la musica è universale già ecco la difficoltà di crescere a me non mi entro ok e non devi essere solo nella musica ma in tutto perché per me il mondo è aperto a tutti e che ben venga tutto quello che arriva anche di altre parti del mondo è bello conoscere è bello abbracciare altre culture altre sonorità altri piatti del mondo altri attrabbiamenti di tutto è questo il bello di e che io spero lo auguro sempre lo dico non è solo adesso io sempre dico cioè maledetto che ha creato le frontiere qui in un quartiere difficile a pochi passi dalla stazione centrale non esiste alcun tipo di esclusione sociale si può ammirare un popolo unitario anche se profondamente diverso dal colore della pelle alle abitudini quotidiane un popolo dal quale potremmo imparare molto se solo ci ricordassimo di essere tutti uguali ciao ciao Grazie per la visione!